Ecco, volevo solo che vi riempiste anche voi gli occhi di questa meraviglia con questa immagine del tramonto e di questa nave che va. Secondo me è un'immagine proprio bellissima, è proprio, trovo che sia veramente piena di poesia, anche se in questo momento ho un po' di paura di vero perché come sentite ci sono ancora i tuoni e i lampi, anche se come vedete il cielo verso il mare si sta aprendo, quindi questo è buon segno, vuol dire che sta arrivando il buon tempo. Ecco, ecco, nonostante il posto sia così di questa drammaticità che potete solo immaginare, comunque riesce a regalare dei momenti di assoluta bellezza a cui non si può proprio rinunciare. E sarebbe veramente immorale nei confronti proprio di Dio, dell'universo, della vita, rinunciare a riempirsi gli occhi di tanta bellezza. Ecco, questa nave che va così fumacchiante, sembrano proprio quelle immagini d'altri tempi. Uno veramente ti lascia immaginare questa nave che salpa verso nuovi orizzonti e chissà dove arriverà, cosa andrà a vedere. È bellissima questa immagine. Ecco, con questo pennacchio di fumo, sembra il Rex, la nave di Fellini in Amarcord, no? Voi sapete che La voce della luna di Trieste era dedicata proprio a Federico Fellini. E La voce della luna è stato il suo ultimo film, un capolavoro che ci ha lasciati e che io mi sentivo così di dedicare a lui, così qui a Trieste, ai confini d'Italia, alle porte d'Oriente, questo ultimo così baluardo per raccontare la nostra storia, la cultura italiana, e attraverso così un maestro che credo che ci invidino in tutto il mondo, che è Federico Fellini. Ecco, se guardate che luce intensa, che spettacolo potente, che, che abbiamo qui davanti, è una cosa pazzesca, c'è una luce incredibile, incredibile. Continua a piovigginare e c'è questo sole che è proprio. C'è questa atmosfera alle spalle che è così un po' ovattata, ancora sotto la pioggia, e poi di là, dall'altra parte c'è questo sole che spacca sopra ogni cosa. E tutto diventa bello, no? Anche questo oggetto che così pericoloso, così cruento, no? Diventa bello, no? Tutto tutto sotto questa luce assume tutto un altro aspetto. E tutto diventa arte, poesia, mistero. Ecco, e la nave se ne sta andando.
Mi sembra tutto così ovattato in questo momento, quasi un tempo sospeso. C'è, lì c'è in lontananza c'è il castello di Miramare, ma non so se riesco a prenderlo. Avvolto, avvolto nella nebbia. Ecco, volevo solo così farvi questo regalo di questo tramonto meraviglioso. Buona serata a tutti e buon proseguimento di tramonto.